Rose, rosse per te Ho comprato stasera Dolce, un po' salato Gelato al cioccolato Ha-ha-ha Ha-ha-ha Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha alla fiera dell'est per due soldi un topolino mio padre compra la fiera dell'est a a a a i a a a a a a i i to guys a Grazie a tutti No, Nicola scusa ma non dirmi che... Ma di nuovo? Nicola, andiamo qui, via per favore No, ancora più, per favore Ah no No, no, non sei Non è aspettato Andiamo? Vediamo Grazie a tutti Come hai fatto? L'avevi data a Lodovica la lavagnetta Cioè tutto il tempo tu hai avuto questa cosa nel... Ce l'avevi? Per me questo è talento Mi rendo conto che è una comicità un po' surreale Può piacere o non piacere A me piace Bravo, complimenti, è molto divertente Mi piace molto, io ti dico tante str***e Devo dire che il fatto che tu ne dica neanche una mi piace Nicola, le idee erano belle ma non lo so Non mi hanno fatto impazzire Era più forte di 10.000 volte Turn around Che hai portata, esatto Che questa qui, questa mi sembra Troviamo un altro modo di farmi girare E ne hai trovato uno peggiore Capito? E quindi ci vediamo dopo Loro sono in finale Ma io ho un grande dispiacere Eh Virdis Non c'è in finale Grazie a tutti No c'è in finale No c'è in finale Non c'è in finale Non c'è in finale E quindi con il più bello Un collega E quindi concedimi la licenza poetica Ma Virdis No c'è in finale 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 No c'è in finale